si stemperò quell'angelo sul muro. I lillà ricoprirono la spada. Quel viso formidabile e stupendo. La lucente armatura circonfusa da un candore di penne. Sempre tacqui. Portavo in me il germoglio del futuro, la gloria della Francia e di Gesù, tutto ciò che lui disse un giorno fu. Quando ti amavo, sognavo i tuoi sogni. Ti guardavo le palpebre dormire, le ciglia in lieve tremito. Talvolta è a sipario abbassato che si snoda con inauditi attori e luminarie la meraviglia. Tu, realtà e metafora, luminoso corpo dal doppio segno, tu moneta, discendibile faccia, bianco cigno che ingloba il suo riflesso. Penso all'abbraccio e all'improvviso scende in acque buie il mio vascello ebro. Confluiscono oceani. L'energia, duraturo arabesco di fulmine. Luna succosa da mangiare a spicchi. Aspro dolce limone, palla di neve sulla pelle ardente. Nessun uomo così saprà baciare. Non ti amerò di più, non ti amerò di meno. Sono lassù. Una luna senza quarti. Il lume splende intatto nel sereno. Non ti amerò di meno. Non ti amerò di più. Ecco lo spazio magico in cui niente si è detto, ma il senso affiora da nebbie di preistoria. Dormiamo in case lontane chilometri, ma i nostri sogni si congiungono in alto. È così perfetta l'attesa o l'intesa che sarà peccato trasformarla in parole.
dovremmo preferire alla vita il silenzio. Anche se questo silenzio è quintessenza della vita.